di quei cieli giusto, di quei cieli ti hanno guardo il cieli coligiano si sa voi dire Sì, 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 sì. Ah, guarda, guarda, ha un'altra. Oh, he's got his neck. He's got a little one. Oh, it's bleeding. Oh. Oh, my son. Oh, my son. Oh. Oh. Oh, my son. Oh, my God. Uuuh.